Salve amici, oggi vi mostro come si fa un buon caffè con questa macchinetta qui. Questa macchinetta strana perché in effetti siamo abituati a vedere la moka, ma funziona con lo stesso principio. Ha una caldaia con una superficie molto larga, per cui una volta introdotta l'acqua va in ebollizione in pochissimo tempo e i tempi di attesa sono ridotti al minimo. Questo è l'erogatore, questa è la vaschetta di introduzione e questa è una valvola per aprire e chiudere. Questo è il braccetto dove dentro ci ho messo già la polvere di caffè e la macchina già è pronta per erogare il caffè. Attenzione, il caffè che ho introdotto è una polvere di caffè da distribuzione, diciamo quella del supermercato. Nel caso mio stava pure in offerta, 1 chilo 4 euro. Considerando i costi, la capsula costa 30 centesimi. Un caffè fatto con questo modo costa 3 centesimi, rapporto 1 a 10. Il sapore posso garantirvi che è addirittura migliore, è come quello del bar. Se poi uno volesse mettere una polvere ancora più di qualità, è naturale che è sempre più buono. Allora, va bene qualsiasi fonte di calore, fornello a gas, a induzione, elettrici, brace, per cui va bene al campeggio, va bene in barca, va bene dappertutto. Allora, cominciamo l'operazione. La tazzina già va messa sopra la macchinetta, si appropria del calore e nel momento in cui beviamo il caffè non c'è neanche quella sensazione del caffè che si fredda, no, è perfetto. Fa una cremina che ve lo dico a fare. Allora, introduciamo l'acqua. Apriamo la valvola in modo che se la aspira, eccola, se la succhiata. Richiudiamo, altrimenti dopo col vapore ritornerebbe su, invece in questo caso cambia il verso e passa da quest'altra parte. Accendiamo il gas e possiamo vedere dal mio meraviglioso swatch che in pochi secondi, guardate adesso, ecco, il caffè già sta erogando, praticamente 10 secondi. Ecco qua. A questo punto, se uno lo vuole intenso, vabbè, spegne tutto e buonanotte. Se invece lo vuole un po' più lungo, eccetera. Nel caso mio, diciamo, ecco, una via di mezzo, spengo, continuo ad erogare perché la caldaia ancora sta sotto pressione e guardate quanta schiuma, quanta cremina. In effetti, ecco, devo fermarla, se no esce fuori. Guardate quanta cremina. Guardate. Adesso io per bloccarla, basta cremina. Ecco. Apro la valvola, sfiata la pressione e finisce tutta la storia. La tazzina già scotta, guardate che crema, guardate la crema, si riesce a vedere bene, sì. Io adesso alla vostra salute me lo gusto senza zucchero perché mi piace così amaro, sento proprio la tostatura del caffè. Buono, buono. Buono. La macchinetta è italiana, è stata inventata da un maniaco del caffè, un siciliano, si chiama Camira. Io l'ho pagata 70 euro su internet, ero incuriosito dalla forma, ho detto, ma chissà che sarà.
Ho voluto provare, in effetti non sono stato deluso perché ne ho ricavata una bella esperienza. Tra l'altro ci risparmio parecchi soldini. Arrivederci, alla prossima. Un caffè, cameriere, 2 caffè, ristrettissimi caffè, poi ci lasci soli perché 2 caffè, cameriere, 2 caffè, 2 nerissimi caffè, poi ci lasci soli perché arrivati alla resa dei conti cerco il frutto del livido amore e mi accorgo che ahimè la fanciulla non è che Giancarlo il barista del caffè. Uè, quel caffè che mi ha fatto fesso a me, amarissimo caffè.